Ben ritrovati, CIA Il Cubo torna per parlarvi ancora di consumatori, di Coldiretti, Campagna Amica, Camera di Commercio, ma soprattutto di rischio idraulico e di cambiamento climatico. Non potevamo non farlo con Andrea Crestani, direttore di Ambi Veneto, la bonifica davvero del Veneto. Direttore, buona giornata. Buona giornata a voi. E soprattutto come comportarsi, il cambiamento climatico come vi sta condizionando? Il fatto che questi cambiamenti si manifestano con questa rapidità negli anni, soprattutto con le serie storiche, ci stanno mettendo in grande difficoltà, perché qualsiasi opera di mitigazione, anche l'eventuale raggiungimento di quello che sono gli obiettivi internazionali che sono stati stabiliti dagli accordi di Parigi, metterebbero oggi in una situazione che le nostre strutture idrauliche che abbiamo costruito nei secoli potranno veramente avere delle difficoltà perché non sono più adeguate e non abbiamo i tempi per riuscire a rincorrere questi cambiamenti. Ecco, ma quali sono le criticità nella nostra regione? Beh, è logico che una regione come il Veneto, che è stata per quasi la metà strappata dal mare, diciamo, comunque da aree paludose e da allagamenti nei secoli, quindi con grandissime opere di bonifica, è una regione ad altissimo rischio idraulico, una regione dove l'acqua su circa 400.000 ettari, quindi è un terzo della propria superficie, l'acqua non defluisce a mare se non viene sollevata dagli impianti idrovori, messa all'interno di grandi canali, portata nei fiumi e trasportata verso il mare. Quindi è un territorio, come ripeto, come dicevo prima, ad altissimo rischio idrogeologico e questo porta a un acuirsi del cambiamento climatico. Gli eventi estremi di pioggia si manifestano a terra in una maniera molto importante. Poi c'è l'altra variabile, quella che invece abbiamo contribuito noi come esseri umani, che è l'antropizzazione del territorio, il consumo del suolo. La cementificazione porta che questi eventi meteorici importanti che stiamo assistendo più o meno ciclicamente hanno degli effetti a terra anche devastanti. Ma direttore, vedendo ciò che è successo in Romagna, la drammaticità di questo evento può succedere anche in Veneto? Beh, siamo stati solo fortunati che non ha toccato, ha lambito solamente il territorio del Veneto, però il Veneto è una regione che ha fatto grandissimi investimenti in questi anni, quindi abbiamo cercato di adeguare le nostre infrastrutture anche a seguito di alluvioni che abbiamo avuto dal 2010 in avanti, assieme in collaborazione con la Regione, i consorzi di bonifica, Geni Civili, abbiamo realizzato importanti opere di mitigazione. Parliamo di casse di espansione, parliamo di potenziamento, diciamo, ecco, delle arginature attraverso diaframmature, abbiamo lavorato molto sul potenziamento anche degli impianti idrovori, quindi abbiamo un sistema che ha cercato di adeguarsi a questi cambiamenti. È inevitabile che però eventi atmosferici come quello dell'Emilia Romagna ci avrebbe trovato un po' più preparati, però sicuramente gli effetti sarebbero stati drammatici anche in Veneto. Ed è fondamentale il ruolo della bonifica, dei consorzi di bonifica, sia quando c'è abbondanza d'acqua, ma sia anche quando c'è scarsità d'acqua, perché la siccità è un altro argomento che ci riguarda. L'altra faccia della medaglia, noi possiamo dire una cosa, da un punto di vista nella serie storica misurata possiamo partire senza andare tanto lontano negli ultimi 30-40 anni, dal 93-95 in poi, cioè noi abbiamo precipitazioni che sono più o meno costanti durante l'anno, quindi non abbiamo avuto variazioni in termini di piovosità. Il problema è che piove in una maniera molto particolare, abbiamo mesi estivi dove piove poco, mesi invernali dove abbiamo grandi piovosità, quindi nella media le precipitazioni portano acqua sul territorio. Il problema invece è che assisteremo velocissimamente a questo cambiamento climatico con effetti che toccheranno un po' tutti, è legato all'innalzamento della temperatura. Noi abbiamo oggi serie storiche che ci dicono che abbiamo un aumento di quasi mezzo grado di temperatura ogni 10 anni. Negli ultimi 30 anni abbiamo avuto 1,5 gradi di aumento di temperatura nelle misurazioni in Veneto. Quindi questo si dimostra, ha un effetto poi sul territorio con effetti di siccità, quindi scarsità di piogge, aumento della temperatura, ondate di calore e questo effetto poi si traduce in eventi atmosferici particolari perché un grado di temperatura riesce ad accumulare tantissima umidità
il 7% in più di umidità assorbe la massa nuvolosa e questa poi dopo si scarica a terra con violenza. E l'agricoltura è uno dei comparti più toccati da questo punto di vista. Andrea Crestani, io la ringrazio, ci promette che ci verrà a trovare ancora perché parleremo proprio insieme di agricoltura? Certamente. Allora, in una prossima puntata di C al Cubo, di nuovo Ambi Veneto con noi, intanto l'appuntamento è la prossima settimana, stesso canale televisivo e stesso orario. Grazie per averci seguiti.